Ciao, ciao a tutti! Siamo di nuovo qui, tutti insieme, tutti pronti, nuovo video FixFit, video energy, tutto per voi. Partiamo con un passo laterale scivolata e andiamo tutti insieme, piano piano, partiamo e andiamo al ritmo, dai, si va! Passo e scivolo, vai! Passo e scivolo, passo e scivolo, vai! Uno, e ancora, via tranquilli, siamo partiti adesso, e pronti a caricare piano piano, ok? Crossback, 2 più 2, via! Uno, due, passo, tranquillo, uno, due, tranquillo, passo dietro, ancora, vai, vai, siamo solo in inizio, ci stiamo scaldando, pronti? Sì, sul posto una marcia, vai, vai, tranquilli, cominciamo a alzare il portivo, dai, dai, vai, vai, si va! E il ritmo, dai, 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 mi raccomando, per voi, pronti? Crossback, solo un lato, ci siamo? Andiamo, via, passo, via, si va, si va, vai! E ancora, e ancora, movimento, via, tranquillo, andiamo, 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 pronti dall'altro lato, via, cambio, si va, e ancora, uno, due, via, uno, due, passo, uno, due, via, e ancora, pronti? Sul posto, movimento dei talloni, stop, vai, ci siamo? Tranquilli, sul posto, un crossback, uno più uno, eh, mi raccomando, eh, ci siamo, si riparte, via, uno, due, passo, passo, vai, uno, e ancora, uno per lato, via, uno, due, e si continua con un passo laterale più scivolata, eh, mi raccomando, ci siamo? Adesso, adesso, vai, passo, scivolata, passo, scivolata, passo, scivolata, vai, uno, vai, uno, e ancora, uno, movimento, uno, movimento, crossback, due, pronti? Vai, uno, via, uno, e ancora, uno, vai, passo, e passo, si va, si va, si va, si va, Andiamo con una marcia Via Passo, passo Movimento Ritmo Ci siamo? Carichiamo, carichiamo Pronti? Pronti? Con una marcia tranquilli E si continua in cross front Solo da un lato Ci siamo? Via Passo Si va Si va Uno Uno E ancora Movimento, via Vai Vai Passo Passo Pronti che si cambia lato Vai Ritmo, via Uno Uno E Si va Si va E ancora Movimento, via Vai, vai, vai Passo Rimaniamo sul posto in step touch Ci siamo? Via Step touch Passo, tranquillo Pronti? Andai in avanti In V-step Via Vai Movimento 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 E ritmo Ancora Passo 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 Ci siamo? Let car 2 più 2 1 2 1 2 Vai 1 2 E ancora Tranquilli Passo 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 E ritmo E andiamo Su Continuiamo 1 più 1 Let car Let car Hey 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 Si va Si va Si va Sul posto Poi braccia Movimento Via Pronti? V-step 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 Tranquilli Si va Ancora Dai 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 Sul posto Let car 1 più 1 Via Hey Hey Si va Si va Primo Ancora Passo Doppio 2 2 Vai Hey Hey 2 Pronti? 1 per la Via 1 1 1 Ritmo Dai Si va Si va Passo Passo E marcia Prendiamo Prendiamo il ritmo Ci siamo Continuiamo Con una camminata Aderale Via Passo Si va Si va Hey Si va Via Ancora Cammino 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 Pronti? Insieme Tutta Su Movimento Movimento Via Si va Si va Passo Vai ancora Vai ancora Movimento Movimento Vai Sul posto Mezzo squat E poi passo laterale Via Mezzo squat E passo laterale 2 più 2 Via Si va Si va Ancora Movimento Movimento Parti Passo E scivolo Via Vai Ancora 1 2 Via Si va Ripartiamo Con il volaccio Su Movimenti Via Si va Si va Si va Si va Si va Ancora Ancora Vai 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 Ancora Vai Ancora Vai Ancora Vai Ancora Su Continuiamo Hey Hey Voce Vai Vai Ancora Ancora Movimento Vai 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 Ci siamo Passo Passo Laterale Con la circonduzione Nelle braccia Adesso Via Movimento Movimento Via 1 2 Via Vai Ancora Vai Ancora Vai Ancora Con il volto Sul posto 2 Passo Laterale Via Via Hey Hey Movimento Vai 1 2 Ancora 2 5 5 6 5 6 8 8 8 8 8 9 8 8 9 10 10 9 10 9 10 10 11 11 12 13 13 15 16 16 16 16 16 17 17 17 17 18 18 18 18 19 19 20 19 22 21 22 23 24 23 24 Su, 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 via, ancora, e ancora, movimento, movimento, pronti, mezzo squat, giù, piano, tranquilli dai, tranquilli eh, giù, giù, ancora un attimo, muovo, e poi ancora, e poi di nuovo, con le braccia, talloni, via. Ci siamo? Siete pronti? Partiamo, torsione e giro più su eh, ci siamo? Pronti? Via, uno, vai, vai, si va, si va, ancora, e ancora, vai, vai, su, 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 pronti? Cambio lato, vai, via, su, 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 ancora, pronti a ricambiare lato? Ci siamo? Pronti? Via, si va, si va, su, vai, uno, solo il ginocchio, vai, su, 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 vai, su, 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 vai, su, su, ancora. Via, pronti? Cambio lato? Via, si va, si va, si va, si va, si va, ma ancora, ancora, movimento, pronti sul posto eh, pronti? con le braccia come più uno eh, ci siamo? Via, eh, eh, mi raccomando oggi ti prendiamo col mambo, passo avanti e dietro, via, passo, eh, eh, movimento, eccola, vai, passo, a ritmo, cambio, cambio, si va, si va, si va, vai, vai, ancora, movimento, pronti sul posto, andiamo con uno skip alternato, via, su, vai, tranquilli, pronti? a caricare un po' di più, ginocchio su, due più due eh, però più carichi eh, mi raccomando, pronti? Pronti? Via, uno, uno, cambio, uno, uno, cambio, uno, vai, eh, eh, vai, uno, uno, cambio, vai, vai, passo, passo, top, si parte, passo mappo. Ci siamo? Ci siamo? Vai, si va, si va, si va, tranquilli eh, pronti, cambio, si va, ci va, ci siamo? Pronti? Qui, tutti insieme, tutti insieme, ci riparte, con uno skip alternato, via, su, su, tranquilli, passo, su, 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 dai, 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 solo da lato, ginocchio, pronti? Ci siamo? Via, eh, vai, vai, si va, si va, vai, su, su, ancora, Vai, ancora, vai, ancora, pronti che si cambia! Via, cambio, si va, si va, pronti sul posto eh, su intanto, su intanto, via, via, su intanto, su intanto, dai! E rimaniamo sul posto, metto squat e skip alternato, via! Metto squat e skip, via, hey, vai, metto squat e let go, via, Vai Pronti Ancora Ripetiamo sul posto Stop Giro la braccia Vai Giro la braccia Vai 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 Giro la braccia Giro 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 Ci siamo oggi Non chiuso Tutti pronti Via Vai Vai Come Vai Vai Ci va Ci va Ancora E ancora Pronti Cambio Su su Via Vai Movimento Ci siamo Ripartiamo su un posto tranquilli con la marcia Va Ci siamo Slancio e ci doppio su Pronti Via Slancio Su Ginocchio Slancio Ginocchio Slancio Vai Uno e due Passo Facciamo Cambio Vai Su Vai Su Passo Su E ancora Pronti Sul posto Un passo laterale Tranquillo Uno più uno Pronti Via Passo Tranquilli Passo Passo Vai Vai Tranquilli Passo laterale Uno più uno Con la marcia Via Uno Vai Giro Giro le braccia Via Giro le braccia Giro le braccia Giro Giro Ci siamo Marcia Riprendiamo Fiato Ripartiamo con il ginocchio Chiudo le braccia Mi raccomando Via Uno Su Uno Su Uno Su Uno Su Via Si Si va Via Si va Vai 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 Cambio Via Hey Vai Disse Basso E ritmo Vai ancora Si va Si va Pronti Passo laterale Tutti insieme Via Passo Passo Vai Movimento Movimento Lo insieme Si va Si va Vai Ci siamo Pronti a partire con l'incrocio di qua Incrociami i piedi Pronti Passo incrociato Mi raccomando Pronti Via Vai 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 Su Ancora Cambio Via Via Dai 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 Pronti Sul posto Uno skip alternato di nuovo Pronti Ci siamo Come Via Su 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 Tranquilli Girocchi alternato Più veloce Via Uno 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 Vai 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 Su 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 Via Vai Vai Circondazione della braccia Vai Tutti insieme Tutti insieme Tutti insieme Passo Ronti Ronti Ci siamo Ripolliamo Piato Step touch Via Passo Prendiamo Piato Ci siamo A che partire Tutti insieme In cambiata laterale Tutti pronti Dai Uno Due Vai E E E E Metti insieme Via E Pronti Si cammina Via Si cammina Vai Si cammina Vai Passo Ancora E ancora Pronti sul posto Crossback Uno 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 Tranquillo A ritmo Insieme Dai E E Ci siamo Dai Pronti Doppio Sempre crossback Vai Uno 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 Via Passo dietro Passo dietro Crossback E ancora Vai Passo Passo Andiamo Dai Ci siete Si eh Pondi con il pugno In crociato E E E Vai E Su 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 Via Via Qui togliamo Posso attegare Doppio Due Vai Doppio Uno Due Uno Due Uno Due Uno Due Vai Movimento Ci siamo Ancora Pronti Ne facciamo solo uno a un lato Via Uno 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 Si cammina Vai Si cammina Ancora E ancora Dai Si cammina Si cammina Dai Continuiamo E Ci siamo V-step E si cammina V-step Si cammina Si cammina Su Sotto Step Vai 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 Ancora Lo Pronti sul posto Let Cac Su Alla Via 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 Ci va Ci va Passi Cambio Ancora Ancora Pronti Sul posto Metto squat Passo laterale Via Giù Vai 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 Ci siamo Andiamo giù Squat Mezzo Dislancio laterale Pronti Via Giù E Vai Solo da un lato Via E Vai Solo da un lato Vai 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 Pronti Cambio lato Su Su E Vai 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 Ancora E Ancora Pronti Let Gai Si va Si va Movimento Movimento Vincere Pronti A cambiare lato Cambio Vai Dai Dai Mi dite che siete stanchi Che non ci credo Sul posto Metto squat E passo Via Due Due Ripetiamo con prima Metto squat Slancio laterale Uno più uno Sempre Un mezzo E uno slancio Ci siamo Vai Su Vai Su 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 Via Mai Pronti Cambiare lato Mai Cambio Pronti col pugno Come prima Incrociato Mi raccomando Ultimo Pugno Si va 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 Ancora Pronti Metto squat Slancio Ci siamo Via Su Su Via Ancora Ancora Vai Ci siamo Pronti Continuiamo Lancio Vai Lancio Vai Ci siamo Alternato Uno più da un lato Uno dal lato Pronti Via ci siamo Adesso Sinistra Vai Testa Vai Sinistra Ancora Eccola Dai Pronti Ancora Alternato Via Vai Laterale Pugno Chiusi Via Sono dal lato Uno Via Uno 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 Si va Vai Via Mezzo squat Vai Vai Ancora Via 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 Poi mettete i talloni Sul posto Mezzo squat Prima voce Pronti Via Prima voce Via Vai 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 Bata Andiamo Mi up Da l'altra parte Ci siamo Uno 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 Ancora Vai Sui Vai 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 Movimento Nella braccia Veloce Sul posto In mezzo squat Siamo Via Vai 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 Veloce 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 Prosto sul posto Tutti insieme Rompi Via Corri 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 Senza staccare i piedi Mi raccomando Ci siamo Girocchio su Quattro più quattro Quattro a sinistra Quattro a destra Rompi Ci siamo Via Uno Due Tre Quattro Cambio Uno Due Tre Quattro Cambio Uno Due Tre E ancora Via Uno Due Tre Si continua Hey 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 Cambio Uno Due Tre Cambio Vai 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 ancora Uno Due Tre Ancora un giro Via Hey Hey Su Ritmo Cambio Uno Due Due Tre Tre Cambio Vai Hey Su Ritmo Cambio Uno Via Mezzo squat Fermi Movimento delle braccia Riprendiamo Fiato Pronti Eh Pronti Ci siamo Con i talloni Via Metto squat veloce Pronti Via Metto squat veloce Vai Parata Prendiamo Veloce Via Uno Uno Vai Uno Uno Campionato Uno Via Vai Uno Movimento delle braccia Veloce Vai Veloce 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 Vai Vai Si va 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 Corri Corri Senza staccare Senza staccare Senza staccare Girocchio su come prima Quattro più quattro A tempo E al ritmo Tutti insieme Ci siamo Andiamo Via Uno Due Tre Quattro Cambio Uno Due Tre Si va Vai Hey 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 Cambio Uno Due Tre Di nuovo Si va Lato Insieme Al ritmo E si cambia Vai Uno E due E andiamo Di nuovo Cambio Vai Hey Hey Si va Si va Uno Due Tre Ancora un giro Vai Vai Di nuovo Si cambia Pronti a essere più veloce Sinistro e destra Pronti Via Sinistro Destro Sinistro Destro Sinistro Destro Sinistro Destro Via Cammino Via Si va Ancora Camminate Two step Inizio Via Camminata Two step Eccola Two step Eccola Andiamo Camminata Normale Ci siamo Andiamo Pronti Pronti Stop Siamo quasi alla fine E partiamo Con lo stretching Della spalla Dai Bravi Ci siete Siete vivi Sì Tranquilli Pronti Cambiamo Vai Tranquilli Che poi dopo lo stretching Ripartiamo da zero Tutto lo rifacciamo Ok Ma più veloce Ci siete Via Mi raccomando Su Tranquilli Addome Adome Sempre contratto Mi raccomando Ok Ci siamo Si va Su E andiamo Andiamo Dai Fermi Sul posto Ancora un pochito Ancora un pochito In avanti Dai ancora Ancora Andiamo su Vai Vai Fermi sul posto E ancora Ancora Ci siamo Cambio lato Vai Pronti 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 In avanti Vai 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 Via Ancora Ci siamo Ci siamo Tranquilli E Torniamo su Torsione Via Tranquilli Torsione Torsione Ci siamo Pronti Pronti Cambio lato Via Vai Vai A ritmo Via Pronti E io Vi saluto E vi do appuntamento Al prossimo video Dai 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 Mi raccomando Ciao FixFit Per voi Pronti